O capitano, mio capitano, di Walt Whitman O capitano, mio capitano, il nostro duro viaggio è finito, la nave ha scapolato ogni tempesta, il premio che cercavamo ottenuto. Il porto è vicino, sento le campane, la gente esulta, mentre gli occhi seguono la solida chiglia, il vascello, severo e audace. Ma, oh cuore, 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 gocce rosse di sangue, dove sul ponte il mio capitano giace caduto, freddo, morto. O capitano, mio capitano, alzati a sentire le campane, alzati. Per te la bandiera è gettata, per te la tromba suona, per te i fiori, i nastri, le ghirlande, per te le rive di folla, per te urlano, in massa oscillanti i volti accesi verso di te. Ecco, capitano, padre caro, questo mio braccio sotto la nuca è un sogno che sulla tolda sei caduto freddo, morto. Il mio capitano non risponde, esangui e immobili le sue labbra, non sente il mio braccio, non ha battiti volontà. La nave è all'ancora sana e salva, il viaggio finito. Dal duro viaggio la nave vincitrice torna, raggiunta la meta. Esultate, rive, suonate campane, ma io, con passo funebre, cammino sul ponte dove il capitano giace freddo, morto.